Sì, aveva fatto una versione tanti anni fa. Che suo zio era il capo... Su zio era papigiano al tempo della guerra. E' zepicca su. E' zepicca su. Ma mi pare bella i calama. Quanta è la vedua e non la viste mai sentuta. Eh però... Questo è una vedua. Quanta è il muore? Il vostro marito. Quanta è il muore? Quanta è il muore? il nostro marito e fin quando mai e fin quando mai e fin quando mai e fin quando mai e io ti la domani, ti la domani e conciò e in due la mani, l'uvezo guarda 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 Pappiano torni, pappiano torni, maiclui Pappiano torni, pappiano torni, maiclui